Ciao a tutti e tutte e bentornati nel mio canale. Anche oggi, come potete vedere, ci occuperemo di mattonelle grani. La mattonella grani, per chi non sapesse, è un quadrato che ha la caratteristica di iniziare a lavorare in centro, come quando si lavora in tondo, ma man mano, crescendo il lavoro, avanzando con il lavoro, si arriva a creare una mattonella. Ci sono molti schemi, come potete vedere. Ci sono i triangoli, ci sono i quadrati metà e metà, c'è la mattonella classica, questa con questa traforata. Potete trovare tutti questi e altri schemi insieme ad altri link, ai link che passano durante il video, alla fine, e alla descrizione. Vi consiglio sempre di guardare alla descrizione sotto il video. Dunque, come abbiamo detto, si inizia come si inizia quando si lavora in tondo, e quindi anello magico o 4-5 catenelle. Io inizierò facendo l'anello magico. Brevemente, tutti questi link li troverete, però brevemente vi spiego. Io inizio facendo l'anello magico. Allora, per iniziare brevemente, appoggio qua così il filo, la parte corta da questo lato, la parte lunga, il filo del lavoro dall'altro lato. Prendo il filo lungo, lo avvolgo attorno il dito, ho creato questa X e inserisco l'uncinetto sotto il primo filo. Prendo il secondo filo, ho creato una specie di capietto qui. Ora vado a cercare il filo lungo, lo prendo e lo passo attraverso questo capietto che ho già creato, e si lavora come quando si lavora in tondo, nel cerchio. Il primo giro si lavora nel cerchio. Dunque, per fare le mattonelle si inizia facendo 4 gruppi quando si fa le mattonelle grani, queste quadrate, perché per i triangoli, per i poligoni, pentagoni eccetera, si cambia un po', però in linee generali si inizia facendo 4 gruppi costituiti da 3 maglie alte ogni gruppo. Per la mattonella piena agli angoli si usa fare 2 catenelle, mentre per il quadrato, il grani classico, agli angoli si usa fare 3 catenelle. Noi, facendo il quadrato pieno, faremo 2. Dunque adesso vado a fare le mie prime 3 maglie alte, 3 catenelle che contano con una maglia alta. Vado a fare la seconda. Per fare la maglia alta, brevemente, un gettato, inserisco l'uncinetto dentro il cerchio, prendo il filo, ho 3 asole sull'uncinetto, un gettato, passo il filo attraverso le 2 asole, un gettato e passo il filo attraverso le altre 2 asole, e faccio anche la terza. Adesso, per passare da un gruppo all'altro, per fare il secondo, 2 catenelle e ancora nel cerchio 3 maglie alte. Sto alla terza maglia alta, quindi inizio a farla e passo il filo attraverso le 2 asole, mi fermo qui. E questo perché adesso vado a cambiare il colore del filo. Prendo l'altro filo e faccio le mie 2 catenelle con l'altro colore. Adesso stringo un po' questo filo corto qua. Adesso prendo questi fili qua tutti con attenzione e li tengo così nella mia mano e vado a fare il terzo gruppo da 3 maglie alte.
2 catenelle e ancora 3 maglie alte. Questi fili qui in parte questi corti per esempio li tengo qui così, perché poi sarà più facile rifinire il lavoro, mentre questo lungo lo porto con me perché così non si vede niente dall'altro lato, abbiamo un lavoro pulito. Dunque sono arrivata alla terza maglia alta del quarto gruppo e qui devo ricambiare il filo, quindi mi fermo con queste 2 asole in mano, con attenzione prendo l'altro filo e termino la mia maglia e faccio 2 catenelle e vado a chiudere, stringo un po' qua il filo corto, questo deve essere un po' teso qui ma non troppo. Adesso posso lasciare questi 2 fili corti, lavoro con questi 2 lunghi solo e vado a fare una maglia bassissima qui nella terza catenella delle 3 che abbiamo fatto a inizio giro, quindi inserisco l'uncinetto nella terza catenella che ho fatto a inizio giro, prendo il filo, lo passo attraverso questa catenella e lo passo anche attraverso quest'asola e ho finito il mio primo giro. Adesso stiamo lavorando mattonella piena, quindi facciamo una maglia alta in ciascuna di queste maglie del giro precedente. In questo giro abbiamo 3 maglie alte e quindi faremo 3 maglie alte, ma non le vado a contare perché a ogni giro si aggiungono altre maglie. Bisogna che vi ricordiate che facciamo una maglia alta in ciascuna delle maglie alte del giro precedente. Dunque faccio le mie 3 catenelle e vado a fare, questa conta come una maglia alta, come tutte le catenelle a inizio giro contano con una maglia alta, quindi qui vado a fare ancora 2 maglie alte e sono arrivata all'angolo, quindi vado a fare 2 maglie alte, stando attenta a prendere anche questo filo quando lavoro. 2 maglie alte, due catenelle e 2 maglie alte ancora per fare l'angolo. E qui una maglia alta in ciascuna delle maglie del giro precedente, qui ne abbiamo 3, quindi una maglia alta in ciascuna di queste maglie. E qui sto all'angolo e faccio 2 maglie alte con questo stesso colore di filo e adesso però alla seconda vado a cambiare filo, quindi un gettato, passo il filo attraverso le 2 asole e cambio colore di filo e termino la mia maglia
l'altro colore, 2 catenelle e 2 maglie alte, per continuare in questo lato 3 maglie alte, come potete vedere, ma comunque una maglia alta in ciascuna delle maglie alte del giro precedente. Faccio queste mie 3 maglie alte e sono arrivata all'angolo, 2 maglie alte, due catenelle e 2 maglie alte. Ogni tanto tiro qua il filo così non sta troppo e anche qui una maglia alta in ciascuna delle maglie alte del giro precedente. E sto all'angolo, quindi 2 maglie alte, però qui alla seconda maglia alta un gettato e passo il filo attraverso le 2 asole e mi fermo qui perché adesso cambio il filo e termino questa maglia con l'altro filo, 2 catenelle e 2 maglie alte. E chiudo qui nella terza catenella delle 3 che abbiamo fatto a inizio giro. Quindi prendo il filo, lo passo attraverso la catenella e attraverso l'asola, 3 catenelle per il giro successivo e qui vado a fare, siccome sto qui quasi a metà del lato, inizio a fare queste maglie e poi quando finisco il giro termino anche queste maglie. Queste 3 catenelle contano come una maglia alta e continuo a fare una maglia alta in ciascuna delle maglie del giro precedente, stando attenta a prendere il filo perché vedete qui da questo lato non si vede proprio niente, così facendo da questo lato non si vede proprio niente, abbiamo un lavoro pulito. Dunque continuo a fare le mie maglie alte qui e sono arrivata all'angolo, quindi 2 maglie alte, due catenelle e ancora 2 maglie alte e vado a fare le mie maglie qui sulle maglie delle maglie del giro precedente, una maglia alta in ciascuna delle maglie del giro precedente,
e qui sto all'angolo, 2 maglie alte, ma la seconda la termino con l'altro colore del filo, perché cambiamo filo, quindi 2 catenelle, 2 maglie alte, e vado a fare una maglia alta in ciascuna di queste maglie del giro precedente, stando sempre attenta a prendere anche l'altro colore, il filo dell'altro colore. Nell'angolo 2 maglie alte, due catenelle e ancora 2 maglie alte, e continuo a fare questo lato, quindi una maglia alta in ciascuna di queste maglie, e qui abbiamo l'angolo, quindi vado a fare 2 maglie alte, delle quali una sarà intera maglia alta con lo stesso colore e l'altra metà con questo colore, cambio e termino la maglia con l'altro colore, 2 catenelle e le altre 2 maglie alte qui, e anche in questo lato qualche maglia, e vado a chiudere qui nella terza maglia delle 3 che abbiamo fatto a inizio giro, ed ecco fatta. Questa è la mattonella metà, un triangolo, in pratica sono 2 triangoli, metà di un colore e metà dell'altro colore, come qui c'erano 2 triangoli, metà di una maglia traforata e metà della maglia piena. Come potete vedere, dall'altro lato non si vede proprio niente, il lavoro è pulito. Spero di esservi stata utile anche questa volta. Fino alla prossima volta, statemi bene, ciao ciao.